ciao a tutti sono veri video games oggi iniziamo un'altra partita venerdì 13 riesci a scappare stavolta non lo so ma ci proveremo no vabbè si impappina raga no vabbè che cacchio era tanto non si pappinava adesso perché si impappina ma perché no vabbè è da ammazzare proprio sto gioco perché cacchio ti impappina e non capisca che cacchio sta succedendo ma solo io ho sti problemi cioè non lo so non c'è neanche una cacchio di arma vuoi dirmi che in questa casa non c'è una cacchio di arma almeno un'arma ce l'abbiamo adesso cioè non abbiamo niente mi ha scordato che avevamo la mappa allora stavolta si può fuggire utilizzando il motoscafo oppure fuggire con la polizia oppure sempre con l'auto va bene vediamo se riesco a trovare una cacchio di cosa dov'è jason stavolta vado contro jason ma come si fa ad utilizzare quest'arma perché non ne ho più palle idea e vabbè intanto vado qua dentro magari trovo qualcosa non si sa ma allora ci sarà già entrato qualcuno e si ok già il salvatori l'hanno riempito c'è da installare la batteria scusate ragazzi se sto al buio ecco abbiamo jason nelle vicinanze jason non rompere di già i coglioni ecco abbiamo jason nelle vicinanze perfetto ok sette dei rumori da fuori bellissimo proprio non c'è una trappola non c'è niente che posso usare contro di lui ah ho ucciso solo una persona mi sembrava che stava esterminato tutti niente raga devo uscire io di qua jason si trova là ma tanto se mi deve beccare mi becca perché altro mi servono le cose ad andare a cercare non so che se entro in quella casa non so se uscirò però va bene ci provo cosa devo fare ma non avete trovato niente a batteria e roba di gene un cacchio non ho trovato un cacchio raga uh oh uh oh uh oh Hanno chiamato la polizia, è perfetto Perfetto, io mi sono nascosta dietro un cespuglio Mi mancano due minuti e dodici Siccome sta controllando tutta quella zona Non posso uscire, non posso andare a nessuna parte Io sono nascosta qua Sperando che non mi becchi Solo che lui ha, diciamo, i superpoteri Come se può dire Insomma, ha le abilità e quindi Prima o poi mi troverà Ma intanto sto nascosta qua Sono scema che non sono nascosta dentro una casa? Sì Ecco, perfetto Che paio di armi? Non ho trovato niente In qualsiasi casa sono entrata Ma non ho levato le armi, per caso Manca un minuto e venti Dai, passa sto tempo Mamma mia, che ansia Se Jason viene a beccare proprio me C'è cavoli Chissà dove si mette poi la polizia E buonotte Magari devo andare tutt'altra parte Vabbè, io però adesso mi sono messa qua Tanto lo so che mi becca Jason Cioè, ormai Gioca a nascondino Vediamo se Jason mi trova Non venite di qua Se no puoi Se siamo tanti da questa parte Poi viene a romper le balle qua Jason non venire a rompere i coglioni qua Ti prego Per una volta mi fai No, è qua Nei vicinanze Ma io sto ferma qua Non mi muovo Ecco, bravo Vai dall'altro Vai a rompere le balle all'altro Mi immaginate tutto il tratto Ve lo ritrovo qua davanti Dove siete? Stai zitta E fammi vedere dove sono E ciao tutt'altra parte Ci provo raga Ci provo Oddio ragazzi Che caga Che caga Questa è pure ferita Oh oh C'è Jason di qua Me ne vado di là E ovviamente E ovviamente Jason sta da una parte In cui Due minuti Due minuti rimasti Raga Oddio Oddio Dove kakio è sta polizia? Vai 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 Ti prego Vai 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 Togiti dal balle Sì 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 Sono sopravvissuta Raga Sì Per una volta Per una volta Sopravvissuto Tu sopravvissuto Non sei sopravvissuto Povero Che meraviglia Mi dispiace Jason Stavolta non mi hai beccato Tiè Scusate raga Mi è partito Non ci posso fare niente Per una volta Per una volta Che non mi uccide E che cacchio Me la sentivo stavolta Che riuscivo Ma è bello che non mi ha mai beccato Non c'è L'ho visto in lontananza Però non Fuggito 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 Sono tutti e tre Tre sono fuggiti E uno è rimasto vivo Ok Quindi non è riuscito a fuggire l'altro C'ero tutta altra mappa Sono riuscito ad arrivare lì Ok ragazzi Iniziamo una nuova partita Non iniziamo a ciacciarare E che cacchio Io non sopporto Quelli che si mettono lì a parlare Che poi non ti fanno neanche concentrare Ah E poi la rottura di balle Ti pareva Che trovavo subito Una mappa In un secondo Così Era strana la roba Ok Ok un cacchio Perfetto Quando mai Un cacchio J J J J Ah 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 Si va bene Ma hai rotto i bip Bene ragazzi Nella prima partita Mi sono salvata Grazie a Dio A meno una volta Poi non lo so se Vedremo la prossima volta Salvarci Perché Però va bene Cioè A meno ci sono riuscita Non so ancora come Ma Ecco Meglio non ammazzare Baseball Sì Ok Con l'armadio Mi serve Questi mi servono Perché di soldo Mi proteggo Comunque lì Da Jason Una mappa Una mappa Una mappa Ecco E tipo arriva Come cacchio faccio Sapere Dove devo andare Ah Bel problema Allora Riusciamo a scappare Un'altra volta Secondo voi Secondo me no Io Prima non so neanche Come ho fatto Secondo me Il Jason Che c'era Prima Non era Pratico Beh a meno due Ne ha cisi Io non avrei ciso Nessun Perché faccio schifo Nei panni di Jason Posso avvisare? Vi prego Ditemi che posso avvisare Dai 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 Ok Ok Tommy Jarvis L'abbiamo chiamato A meno una cosa L'abbiamo fatta Vediamo un po' Perché sbaglio Sempre tasto Ok Sono stata la prima Che ha fatto qualcosa Jason Se vieni qua Ti uccido Veramente Ma è meglio Coltello Ammazzare il baseball Sapete che non lo so Boh Ma qua Ho tralasciato qualcosa C'era No Perché di chiamare Ho chiamato Quanto volete scommettere Che adesso arriva Jason Non uccide Io la torcia La spengo Oh Una mappa Finalmente Almeno Un coltellino Può servire Ho trovato Il fusibile Ho trovato il fusibile La cabina telefonica Adesso andiamo a vedere Dove è Sperando che Jason Non ci vecchi Cavoli Mi serve No C'è Jason Non me ne so accorto E vabbè Noi sei No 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 Sì Cazzo Non ho più niente Con cui difendermi Vabbè Ce le ho I petardi Le cose Dove cacchio Sto andando Mai Brutto stronzo E che cacchio No Proprio a me Mai dagli altri Non rompere i coglioni Non ho più niente Con cui difendermi E sto pure morendo Ce l'ho dietro Vero Vai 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 No Brutto stronzo No Avevo il fusibile Per la cabina No Brutto stronzo Per una volta Che stavo facendo qualcosa Mi ho ammazzato Cavoli Avevo chiamato Il tipo Tom Jarvis Come il cavolo Si chiama Poi Avevo trovato il fusibile La cabina telefonica Stavo andando bene Stavo andando tutto così bene Brutto stronzo Comunque Jason Sei uno stronzo Con tutti quelli che ci sono Forza me dovevi seguire No vabbè Comunque Siamo riusciti a scappare Nella prima partita Cioè che culo Proverà La prima partita La seconda Andata di merda Che peccato Ma vabbè Niente ragazzi Io devo finire qua Spero che questo video Vi sia piaciuto Mi raccomando Lasciate un like Commentate Iscrivetevi al canale Seguitemi su Instagram E ciao ciao Finalmente sono riuscita a scappare Ciao Ciao Grazie a tutti.